Quando Israele uscì dall'Egitto e la casa di Giacobbe di fra un popolo dal linguaggio strano, Giuda divenne il santuario dell'Eterno, Israele suo dominio. Il mare lo vide e fuggì, il Giordano tornò addietro. I monti saltarono come montoni, i colli come agnelli. Che avevi, o mare, che fuggisti? E tu, Giordano, che tornasti addietro? E voi, monti, che saltaste come montoni e voi, colli, come agnelli. Trema, o terra, alla presenza del Signore, alla presenza dell'Idio di Giacobbe, che mutò la roccia in istagno, il macigno insorgente d'acqua.